Ci troviamo col mister Antonino Favro, allenatore del Portogruaro Calcio Femminile per il secondo anno consecutivo. Nel suo primo anno di esperienza nel femminile lei ha centrato l'obiettivo vincendo il campionato, perciò un risultato importante che forse l'ha anche convinta di continuare questa, diciamo, avventura, perché lei, io la conosco leggendo sulla stampa come allenatore anche di categorie fino alla Serie D, mi sembra, del maschile, perciò altro genere. Cosa l'ha portata qui ad allenare le ragazze del Portogruaro Calcio? Ho voluto fare questa esperienza perché per me era proprio la prima volta, mi ha incuriosito questo mondo, per cui ho voluto approfondire e vedere quali erano le potenzialità. Soddisfazione, visto che ha voluto ripetere l'anno successivo, insomma quest'anno so che ci saranno anche dei cambiamenti che poi come formula credo forse chiederemo al direttore sportivo, però io volevo chiedere a lei obiettivi di quest'anno, visto che avete anche insomma ingaggiato ragazze nuove, insomma avete rinnovato la rosa, sono arrivate ragazze dall'Udinese mi sembra. Sì. Queste ragazze comunque non sono da prima squadra, sono dal settore giovanile, dovranno sicuramente crescere per dare il proprio contributo. Dopodiché vedremo fino a dove si può arrivare. Allora, che differenza ha notato, almeno o come difficoltà che lei ha incontrato nel passare ad allenare ragazze, giocatrici che però fisicamente hanno altri bisogni? Cioè, penso che cambi il metodo o è uguale? No, non ho trovato nessuna difficoltà dall'inizio, ho trovato un gruppo di ragazze motivate a far bene. È bastato instaurare con loro un buon rapporto, parlare molto, ci siamo capiti, abbiamo cominciato a lavorare un po' di più sotto l'aspetto fisico e difatti hanno risposto molto bene e sono molto contento di questo gruppo. Sì, anche l'inizio stagione di quest'anno, insomma siete partiti alla grande, per andare sull'ultima partita che avete fatto domenica scorsa, avete vinto il vostro turno di Coppa Italia ad eliminazione diretta, perciò un 2-1, un buon risultato. Che obiettivi vi siete fissati? Sicuramente riuscire a fare come l'anno scorso sarà difficile, anche perché le compagini sono molto diverse, però siamo fiduciosi che con un anno in più di lavoro si riesca a mettere qualche tassello in più in questo collettivo. Allora, per anche far capire a chi ci ascolta, perché quest'anno anche grazie alla nazionale e ai risultati che fate al mondiale, insomma il calcio femminile sta prendendo quota. Purtroppo non siamo ancora al professionismo, però lei in questo senso, in questa ottica, vede qualche barlume di speranza? Ripeto, si può far bene. Un'altra delle cose molto interessanti che non abbiamo detto fino ad ora e un'altra delle particolarità che mi ha fatto dire sì è il fatto del gruppo molto giovane, perché ritengo che si possa plasmare meglio, no? Se le prendiamo proprio quando sono giovani, si riesce a creare un certo tipo di mentalità che poi si è visto in campo anche sotto l'aspetto del gioco. Allora io approfitto anche per fare una domanda che magari in tanti hanno fatto in più occasioni, ma ne sento anche parlare per televisione. Il modo, l'approccio delle giocatrici rispetto ai maschi sono meno finte, fra virgolette, insomma, non si lamentano, se sono a terra perché si sono fatte male, non fingono, insomma, è vero? Sì, per adesso è vero, poi magari andando avanti con gli anni, no? Un po' di malizia. Sì, un po' di malizia arriverà anche a loro sicuramente. Allora, come vogliamo chiudere questa intervista? Lei è soddisfatto di come è imbastita la società, il staff tecnico? Vi manca qualche pedina ancora? State lavorando con un progetto di Sì. 2-3 anni? Com'è? Sì, ci manca ancora qualche pedina proprio per dire
abbiamo un bellissimo collettivo, no? Per adesso bisogna che ci lavoriamo sopra, bisogna fare necessità virtù e intendo dire che su alcuni ruoli siamo un po' deficitari, però vedremo di far bene. Mi viene in mente adesso anche il discorso di tifosi, seguito la stampa, non c'è quell'attenzione almeno localmente, ma un po' dappertutto, insomma si fa fatica a ritagliare spazio nei media, però voi avete tutte le partite registrate da Gabriele Zoia, lo ricordiamo per chi volesse andare a vedere nel vostro sito Facebook che è molto insomma aggiornato, possono trovare tutto. Lei l'aiuta a vedere anche le partite registrate, le guarda o è più per i tifosi? No, le guardiamo, cerchiamo sempre di prendere degli spunti da questo tipo di filmati, che tra l'altro, e questo va un plauso a Gabriele, è molto bravo. Sono delle immagini bellissime che rendono molto bene l'idea, per cui ci si lavora sopra. Perché viene anche trasmesso, però lì lo faremo dei ragazzi, anche su una TV a livello nazionale, perciò il Portogruaro è molto ben quotato, ben visto, insomma i presupposti per far bene ci sono tutti. Lei penso che sia contento, insomma, mi sembra aver capito che al di là di qualche aggiustamento ha tutti gli strumenti per lavorare bene. Sì. Con il presidente, con Furlani, se ha certo, qualcosa da chiedere? Abbiamo un buonissimo rapporto con lo staff e con la dirigenza tutta, no? L'unica cosa appunto, se arrivasse qualche ciliegina, no, sulla torta sarebbe proprio il massimo. Adesso io la lascio andare all'allenamento perché vedo che stanno entrando le ragazze in campo, magari se riesco, se lei permette, dopo magari a una fare due parole giusto in rappresentanza delle colleghe. Allora grazie a mister Antonino Favaro. Grazie a voi e un saluto a tutti. Grazie. Arrivederci.